3. Aomame. Alcune cose che hanno subito modifiche. Senza scarpe, i piedi protetti solo dalle calze, Aomame scese la stretta scala di sicurezza esposta al vento che soffiava sibilando. La minigonna era attillata, ma ciononostante, quando dal vaso saliva una forte folata di vento, si gonfiava come la vela di una barca, e lei faticava a non perdere l'equilibrio. Scendeva girata di spalle, reggendosi forte a un tubo che fungeva da corrimano, uno scalino dopo l'altro. Ogni tanto si fermava, si scostava i capelli dal viso e si aggiustava la borsa a tracolla. Sotto i suoi occhi scorreva le nazionale 246, il rombo dei motori, i clacson, le sirene degli antifurti, i vecchi inni militari che provenivano dai camioncini dei gruppi di estrema destra, il battere dei martelli pneumatici che da qualche parte frantumavano l'asfalto e tutti gli altri rumori della città la circondavano. Avanzavano a 360 gradi, dall'alto e dal basso, da ogni direzione, e danzavano insieme al vento. A forza di sentirli, non avrebbe voluto, ma aveva la possibilità di tapparsi le orecchie. Cominciò a provare una vaga sensazione di nausea, simile al mal di mare. Dopo essere scesa per un po', si trovò su una passerella che la riportò indietro di qualche passo verso il centro della tangenziale. Quindi riprese a scendere dritto verso il basso. Tra la scala e la strada nazionale sorgeva un piccolo condominio di 5 piani, abbastanza recente, rivestito di mattonelle marroni. C'erano anche dei balconi che affacciavano in direzione di Aomame, ma tutte le finestre erano chiuse e avevano le tende o le tapparelle abbassate. Che razza di architetto aveva mai potuto progettare dei balconi per un faccio in quella posizione, che quasi sbatteva col naso contro la tangenziale? Probabilmente non esisteva persona al mondo che avrebbe messo le lenzuola ad asciugare in un posto del genere, né che si sarebbe messa lì verso sera, magari in un posto a dimenare gli ongori del traffico, rigirandosi un bicchiere di gin tonic tra le mani. Ciò nonostante, in alcuni balconi si vedevano persino i classici fili di nylon per stendere la biancheria. In uno c'erano addirittura una sedia a sdraio e un vaso con un albero della gomma mal ridotto e scolorito. Le foglie erano smangiate e qua e là, secche e marroni. Aomame non poté fare a meno di provare compassione per quell'albero. Era l'ultima forma in cui, dovendo rinascere, avrebbe voluto reincarnarsi. A giudicare dalle ragnatele che pendevano qui e là, la scala di emergenza non doveva essere usata di frequente. Un ragnetto, attaccato a una di esse, aspettava paziente che si avvicinasse una piccola preda. Ma forse il ragno nemmeno sapeva cosa fosse la pazienza. Non aveva altre abilità se non quella di tessere la tela e non conosceva opzioni diverse nella vita dallo starsene lì immobile ad aspettare, fermarsi in un unico posto, continuare ad attendere la preda, esaurire presto il proprio tempo, morire e dissecarsi. Tutto era già scritto in precedenza nei suoi geni, senza sperimentare esitazioni, né disperazione né rimpianti, senza dubbi metafisici né conflitti morali. Forse. Ma io sono così, pensò Aomame. Io devo spostarmi seguendo un obiettivo e per questa ragione mi trovo a scendere da sola, rovinandomi le calze. Una dubbia scala di sicurezza sulla tangenziale numero 3 in questa assurda zona di Sagenjaya, spazzando via miserie di ragnatele e guardando sporchi alberi della gomma su ridicole verande. Mi sposto, dunque sono. Scendo le scale, Aomame pensò a Otsuka Tamaki. Non aveva intenzione di pensare a lei.
ma una volta cominciato non riuscì più a smettere. Tamaki era stata la sua amica più intima ai tempi del liceo e apparteneva al suo stesso club di softball. Essendo compagni di squadra, andavano in tanti posti e insieme facevano molte cose. Una volta avevano avuto anche una specie di esperienza lesbica. Durante le vacanze estive, mentre erano in viaggio, era capitato che dormissero nello stesso letto. L'unica stanza che avevano trovato aveva un solo letto a una piazza e mezzo. In quel letto si erano toccate a vicenda in varie parti del corpo. Non erano davvero lesbiche, spinte dalla curiosità tipica delle ragazze della loro età. Avevano semplicemente provato con audacia a sperimentare cose del genere. A quel tempo nessuna delle due aveva un ragazzo, né aveva avuto alcuna esperienza sessuale. In seguito, ciò che c'era stato tra loro quella notte era rimasto nella memoria come uno di quegli episodi eccezionali ma interessanti che accadono a volte nella vita. Ma in quel momento, mentre scendeva la scala di ferro esposta al vento e si ricordava di quando lei e Tamaki si erano toccate ed esplorate a vicenda, Aomame ebbe la sensazione che un strano calore cominciasse a accendersi nel fondo del suo corpo. Si ricordava ancora adesso, con sorprendente chiarezza, i capezzoli ovali di Tamaki, i peli sottili del pube, i veli gonfiori delle sedre, la forma della clitoride. Mentre ripercorreva quei ricordi ancora vividi nella mente di Aomame risuonava chiaro e sonoro come una musica di sottofondo, l'unisono iniziale degli strumenti a fiato della sinfonietta da Janacek. Il palmo della sua mano accarezzava dolcemente le curve del corpo di Otsuka Tamaki, che all'inizio aveva sentito solletico, ma dopo poco aveva smesso di radicchiare. Il ritmo del respiro era cambiato. Quella musica era nata come fanfara per una manifestazione sportiva e, fendendosi con il vento, aveva attraversato dolcemente i prati verdi della Boemia. Aomame si accorse che i capezzoli della sua amica si erano improvvisamente induriti, così come i suoi. Nello stesso modo, poi i timpani disegnarono un motivo complicato. Aomame si fermò e scosse piano la testa. Più volte. Non era il luogo adatto per mettersi a pensare certe cose. Devo concentrarmi a scendere le scale, pensò, ma non riusciva a smettere. Le scene di allora le si affacciavano un dopo l'altra nella mente, in modo chiarissimo. La sera d'estate, il letto stretto, un lieve odore di sudore, le parole pronunciate, le sensazioni che non diventavano parole, le promesse dimenticate, le speranze non realizzate, le aspirazioni andate smarrite. Una raffica di vento le sollevò i capelli. La successiva glieli sbatté sulle guance. Il dolore le fece venire le lacrime agli occhi. La folata che seguì le azionò. Quando era successo? Si domandò Aomame, ma il tempo nella sua memoria si attorcigliava, trasformandosi in un filo aggrovigliato. Si era perduto il baricentro e tutto appariva confuso. Nessun cassetto era più nella stessa posizione. Non ricordava cose che avrebbe dovuto ricordare. Adesso è l'aprile del 1984. Sono nata nel 1954. Fin qui ricordo bene, ma il tempo così fissato stava perdendo rapidamente sostanza nella sua coscienza. Le apparve l'immagine di foglietti bianchi su cui erano stampati gli anni e di un vento forte che li spargeva in tutte le direzioni. Lei correva, avrebbe voluto acchiapparne più che poteva, ma il vento era troppo forte.
e troppi erano i foglietti che si perdevano così. 1954, 1984, 1645, 1881, 2006, 771, 71, 2041. Tutti quegli anni venivano spazzati via, uno dopo l'altro. L'ordine spariva, la conoscenza si estingueva, la scala dei pensieri frenava sotto i suoi piedi. Aomame e Tamaki sono nello stesso letto, hanno entrambi 17 anni e stanno godendo appieno della libertà che è stata loro concessa. Per ognuna delle due è il primo viaggio da sola con un'amica e questo le rende euforiche. Sono andate a fare il bagno nelle vasche di acqua termale. Hanno bevuto in due una lattina di birra presa dal frigobar. Hanno spento la luce e sono scivolate sotto le coperte. All'inizio è soltanto un gioco. Un po' per scherzo cominciato a toccarsi a vicenda, ma a un certo punto Tamaki allunga la mano e da sopra la sottile t-shirt indossata al posto del pigiama afferra dolcemente il capezzolo di Aomame, che si sente attraversare tutta da una specie di scossa elettrica. Poi tutte e due si tolgono le t-shirt, si sfilavano le mutande e restano nude. È una notte d'estate. Dove eravamo andate in viaggio? Aomame non riusciva a ricordarlo, ma non importava. Ognuna delle due, senza che nessuno l'abbia proposto per prima, comincia a esplorare il corpo dell'altra in ogni particolare. Lo studia, lo tocca, lo carezza, lo bacia, lo lecca, un po' per scherzo, un po' sul serio. Tamaki ha una corporatura piccola ma florida. Anche il seno è prosperoso. Aomame invece è piuttosto alta e magra, muscolosa e con il seno non molto grande. Tamaki dice sempre che dovrebbe mettersi a dieta, ma Aomame pensa che sia già bella così. La pelle di Tamaki è morbida, liscia, il gonfiore dei capezzoli ha una bellissima forma ovale. Fa pensare a un'oliva. I peli del pube sono lunghi e sottili, come le foglie del salice. Quelli di Aomame sono duri e tessi. Ridono insieme della differenza. Si toccano a vicenda in ogni più piccola parte del corpo e ognuna dice all'altra quali sono i propri punti più sensibili. Alcuni corrispondono, altri no. Poi allungano le dita e si toccano a vicenda la clitoride. Hanno entrambe esperienze di masturbazione, molto. Ognuna delle due pensa che la sensazione è molto diversa da quella che prova toccandosi da sola. Il vento attraversa le verdi pianure della Boemia. Aomame si fermò di nuovo e di nuovo scosse la testa. Tirò un respiro profondo e tornò a stringere forte il tubo che fungeva da corrimano. Devo smettere di pensare a queste cose. Devo concentrarmi a scendere le scale. Dovrei essere arrivata oltre la metà, pensò Aomame. Ma perché il rumore è così assordante? E perché il vento è così forte? Ho quasi la sensazione che mi vogliano rimproverare, punire. E a parte tutto questo, se una volta arrivata giù qualcuno mi fermasse domandandomi cosa sto facendo e mi chiedesse i documenti, cosa potrei rispondere? Il traffico sulla tangenziale era bloccato, così sono scesa usando le scale di sicurezza. Sa, ho un impegno urgente. Magari me la potessi cavare così, invece potrei trovarmi in difficoltà. E Aomame non voleva essere coinvolta in problemi di alcun genere, almeno non quel giorno. Fortunatamente, una volta arrivata giù, nessuno l'aspettava per interrogarla. La prima cosa che fece fu togliere le scarpe dalla borsa e infalersele ai piedi. La scala finiva in uno slargo apparentemente utilizzato come un deposito, incastrato tra le due corsi.
in entrata e in uscita dalla nazionale 246. Lo spazio era circondato da una recinzione fatta di lastre metalliche e per terra c'erano alcuni pali di ferro che sembravano materiali avanzati da un lavoro di costruzione e abbandonati lì, in preda alla ruggine. In un angolo era stata montata una tettoia di plastica, sotto la quale erano state ammassate 3 grosse buste di jute. Non si capiva cosa contenessero, ma erano state ricoperte con un telo di celofane per ripararle dalla pioggia. Anche quelle dovevano essere materiali avanzato da qualche lavoro, probabilmente abbandonate lì per evitare la fatica di portare via una a una. Sotto la tettoia c'erano anche alcune grandi scatole di cartone, per terra bottiglie di plastica e riviste di fumetti, nient'altro. Qualche sacchetto per le spesa svolazzava senza scopo nel vento. Una porta di rete metallica fermata con una catena avvolta a più mandate e chiusa con un grosso lucchetto costituiva l'ingresso. Era alta e sormontata da filo spinato, e scavalcarla sembrava estremamente difficile. E ammesso che a Omame ci fosse riuscita, avrebbe distrutto il taglieu. Provò a spingere e a tirare, ma il cancello non si mosse. Non c'era spazio sufficiente nemmeno perché ci passasse un gatto. Accidenti, ma che bisogno c'era di chiudere con tanta precauzione questa porta? Eppure non c'era niente che valesse la pena di difendere dai ladri. Omame aggrottò la fronte, lanciò qualche maledizione e giunse persino a sputare per terra. Faticare tanto per uscire dalla tangenziale, arrivare fin lì e poi restare chiusa in una specie di deposito di roba abbandonata. Gettò uno sguardo all'orologio da polso. Di tempo ne aveva ancora, ma non poteva tergiversare a lungo, senza fare nulla, né, naturalmente, poteva tornare sulla tangenziale al punto di partenza. Le calze erano entrambe strappate sul tallone, si assicurò che nessuno potesse guardarle, quindi si tolse le scarpe, sollevò la gonna e si tirò giù con un gesto deciso anche le calze rotte. Poi si rimise le scarpe, le calze rotte le ficcò nella borsa. Dopo quell'operazione si sentì un po' più calma. Cominciò a camminare dentro quello spazio, guardandosi intorno con molta attenzione. Le dimensioni erano quelle di un'aula delle scuole elementari. Ci voleva un attimo per farne un giro completo. C'era un'unica porta d'ingresso, quella chiusa con catena e lucchetto. Non ce n'erano altre. Il recinto metallico che circondava l'area era costruito da pannellini leggeri, ma tutti fissati saldamente con bulloni, senza attrezzi. Evitarli era impossibile. Non c'era niente da fare. Provò a dare un'occhiata alle scatole di cartone sotto la tettoia. Si accorse allora che erano disposte come a fermare un giaciglio. Dentro c'erano alcune logore coperte arrotolate. Non sembravano molto vecchie. Probabilmente qualche senzatetto era solito passare la notte lì. Perciò c'erano sparsi in giro bottiglie di plastica e giornali a fumetti. Sì, doveva essere così. Aomame cercò di riflettere. Se qualcuno si rifugiava lì per dormire, doveva esserci un passaggio nascosto dal quale poter entrare e uscire. I senzatetto erano notoriamente abili nel trovare posti in cui ripararsi dal vento e dalla pioggia senza farsi scoprire, e mantenevano agibile il passaggio segreto, come fanno gli animali selvatici con i loro cunicoli. Aomame ispezionò con cura uno a uno i pannelli metallici della recinzione. E spingeva con le mani, controllando se per caso qualcuno si muovesse. E infatti, come aveva sperato, trovò un punto in cui dovevano aver tolto i bulloni, perché il pannello metallico non era fissato come gli altri.
Provò a scuoterlo in varie direzioni e finalmente trovò un'angolazione da cui, tirandolo leggermente verso l'interno, il pannello si spostava, aprendo uno spazio sufficiente perché una persona ci si potesse infilare. Era probabile che i vagabondi, quando faceva buio, entrassero da quel buco per dormire senza preoccupazioni sotto una tettoia, sapendo che avrebbero passato dei guai se qualcuno avesse scoperto che stavano lì dentro. Sicuramente di giorno vivevano fuori, anche per assicurarsi un po' di cibo e guadagnare qualche spicciolo, magari raccogliendo bottiglie vuote. Aumame ringraziò quegli sconosciuti inquilini notturni per il fatto di doversi spostare, anonima e silenziosa, nella parte oscura della metropoli. Si sentiva simile a loro. Aumame si piegò e passò attraverso quello spazio stretto. Concentrò tutta la propria attenzione affinché il suo abito elegante non si impigliasse in qualche spigolo, strappandosi, non solo perché le piaceva, ma perché era l'unico tailleur che possedesse. Di solito non indossava tailleur, né poteva scarpe con i tacchi alti, però per quel lavoro era necessario, a volte, essere vestita in modo formale. Non poteva rovinare un abito così prezioso. Per fortuna, anche fuori dal recinto non c'era un'anima. Aomame controllò ancora una volta il proprio abbigliamento e si imprese un'espressione calma sul viso. Quindi camminò a piedi fino al semaforo, attraversò la nazionale 246, entrò in un minimarket che aveva avvistato e lì comprò un paio di calze nuove, chiedendo a una commessa. Le venne indicato un angolo all'interno del negozio dove poté indossarle. A quel punto, finalmente, si sentì molto meglio. Anche quella sensazione spiacevole, simile al mal di mare, che fino ad allora le era rimasta nello stomaco, scomparve del tutto. Ringraziò la commessa e uscì. Forse la notizia che un incidente aveva provocato un ingorgo sulla tangenziale si era diffusa, perché anche la nazionale 246, che le scorreva parallela, era più trafficata del normale. Aomame quindi rinunciò al taxi e decise di andare a piedi fino alla stazione più vicina del metro e da lì prendere la linea Tokyo-Shin-Tamagawa. Era il mezzo più sicuro. Il solo pensiero di restare di nuovo bloccata in un taxi in mezzo al traffico le era intollerabile. Mentre si dirigeva verso la stazione di Sanghejaja, incrociò un poliziotto. Era un uomo giovane, alto, e camminava a passo svelto diretto da qualche parte. Aomame per un attimo si irrigò di irrigidì, ma il poliziotto sembrava andare di fretta. Lo guardò dritto davanti a sé e non le lanciò nemmeno una rapida occhiata. Prima c'era, nell'uniforme dell'uomo, qualcosa di diverso dal consuelo. Non era la solita, ben nota divisa della polizia. La giacca era sempre blu oscuro, ma la forma leggermente diversa. Il taglio di questa era più comodo, meno aderente al corpo. Anche la qualità della stoffa sembrava più morbida. Il colletto era più piccolo e il blu un po' meno scuro, e il modello della pistola era diverso. Quella che l'uomo aveva alla cintura era un'automatica di grosse dimensioni. Le pistole normalmente in dotazione ai poliziotti giapponesi erano rivolte. In Giappone, dove i crimini commessi con armi di fuoco erano pochi, le possibilità che i poliziotti rimanessero coinvolti in sparitorie erano scarse. Quindi il revolver vecchio stile a 6 colpi erano più che sufficienti. Inoltre avevano il vantaggio di costare poco e di avere un meccanismo semplice che si usava raramente e richiedeva poca manutenzione. Eppure quel poliziotto, chissà perché, portava un modello di pistola più recente che permetteva di sparare in modo semiautomatico e consentiva di caricare circa 16 pallottole da 9 mm.
probabilmente una Glock o una Beretta. Che cosa poteva essere successo? Possibile che le norme sulle divise e le armi fossero cambiate senza che lei lo sapesse? No, nemmeno a pensarci. Aomame leggeva sempre in modo scrupoloso gli articoli sui giornali. Se ci fosse stato un cambiamento, la notizia avrebbe avuto ampia diffusione, e poi aveva sempre prestato la massima attenzione all'aspetto dei poliziotti. Fino a quella mattina, fino a poche ore prima, indossavano la solita divisa un po' rigida e portavano al fianco la solita modesta rivoltella. Se ne ricordava perfettamente. Era davvero strano. Ma Aomame non aveva tempo per soffermarsi troppo a ragionare su quel fatto. C'era un lavoro da eseguire. Lasciò il sopravvitto in un coin locker alla stazione di Shibuya, restando in Taileo, e si avviò a passo svelto lungo la salita che portava all'albergo. Era un albergo di medio livello, non particolarmente lussuoso, ma efficiente, pulito e ben frequentato. Al piano terra c'erano persino un ristorante e un mini-market. Era comodo anche per il luogo in cui era ubicato, vicino come era alla stazione. Entrata nell'albergo, si diresse subito alla toilette. Fortunatamente non c'era nessuno. Per prima cosa si sedette sul gabinetto e urinò a lungo. Chiuse gli occhi e, facendo il vuoto nei suoi pensieri, sentì il rumore dell'urina come se stesse ascoltando il fragore del mare in lontananza. Poi andò al lavandino, si lavò bene le mani col sapone, si ravviò i capelli con la spazzola e si soffiò il naso. Tirò fuori lo spazzolino e si lavò in fretta i denti, senza dentifricio, per mancanza di tempo. Rinunciò a passarsi il filo interdentale. Non era necessario preoccuparsi anche di quello. Non si stava recando a un incontro amoroso. Di fronte allo specchio si diede una leggera passata di rossetto sulle labbra. Si lisciò le sopracciglia, si tolse la giacca di tagliore, sistemò sul petto l'orlo del reggiseno, accomodò le pieghe della camicetta bianca e si annusò le ascelle per controllare che non odorassero di sudore. Erano a posto. Poi chiuse gli occhi e, come faceva ogni volta, recitò una preghiera. Le parole in sé non avevano per lei alcun significato. Il significato della preghiera non contava niente. La cosa importante era recitarla. Finita la preghiera, aprì gli occhi e si guardò allo specchio. Era soddisfatta del suo aspetto. Una donna in carriera, impeccabile da ogni punto di vista, e dell'aria quanto mai efficiente, la schiena diritta e un'espressione decisa sulle labbra. La borsa a tracolla, troppo grossa e pianciuta, era l'unica nota leggermente stonata. Forse sarebbe stato meglio portare una vaglietta per documenti, o invece proprio per questo suggeriva un'immagine di maggiore praticità. Come ulteriore misura di prudenza, ispezionò di nuovo il contenuto della borsa, ma era tutto in ordine, ogni cosa era al suo posto. Le sarebbe bastato infilarvi una mano anche senza guardare per prendere quello che le serviva. Anche si trattava solo di mettere in pratica ciò che già deciso, affrontare la cosa di petto con convinzione assoluta e con spiattezza. Aomame lasciò il primo bottone della camicetta in modo che, chinandosi, si vedesse di più il décolleté. Se avessi il seno un po' più grande, l'effetto sarebbe migliore, pensò con rammarico. Salì al quarto piano senza che nessuno le chiedesse nulla e, percorso un tratto del corridoio, trovò subito la porta stanza 426. Tirò fuori dalla borsa un portablocco preparato in precedenza e, appoggiatolo al petto, bussò. In modo leggero ma deciso. Aspettò un poco, poi tornò a bussare, in modo un po' più forte e più energico. Dall'interno giunse una voce quasi impercettibile, quindi la porta si aprì. Un uomo sporse il viso, età intorno alla quarantina,
camicia azzurra e pantaloni di flanella grigia. Aveva l'aria di un uomo affari che si fosse momentaneamente tolto la giacca e la cravatta. Gli occhi rossi, l'espressione molto nervosa, si sarebbe detto per mancanza di sonno. Vedendo Aomame nel suo tailleur fece una faccia piuttosto sorpresa. Forse si aspettava una cameriera, venuta a rifornire il frigobar. Mi scusi se lo disturbo mentre sta riposando. Sono la signora Itto del management, responsabile del camere. C'è stato un controllo. Mi permette di incomodarla per non più di 5 minuti? Disse Aomame, sorridendo, con tono rapido e efficiente. L'uomo aggrottò le sopracciglia contrariato. Sto facendo un lavoro importante e urgente. Lascerò la stanza tra una ora. Non può aspettare, anche perché in questo momento non sembra esserci nessun problema col condizionatore. Guardi, sono davvero desolata, ma si tratta di un urgente controllo di sicurezza legato a una dispersione di energia. Dovrei effettuarlo immediatamente, se possibile. Per questa ragione sto facendo il giro di tutte le stanze. Se è così gentile di lasciarmi eseguire il controllo, ti assicuro che non impingerò più di 5 minuti. Se proprio deve, disse l'uomo facendo schioccare la lingua. E meno male che avevo preso una stanza in albergo proprio per non essere disturbato mentre lavoro, aggiunse indicando i documenti sulla scrivania, una massa di grafici e tavole dettagliate di quella sera a una riunione. C'erano un computer e dei fogli con appunti pieni di numeri. Aomame sapeva che l'uomo lavorava per un'impresa legata al petrolio. Era uno specialista di investimenti e attrezzature industriali in vari paesi del Medio Oriente. Secondo le informazioni ricevute, era una persona molto capace in quel campo. Lo si capiva anche dal suo modo di fare. Un uomo ben educato, che guadagna cifre elevate e guida un Jaguar ultimo modello. Uno che è stato viziato da bambino, ha studiato all'estero, parla correntemente l'inglese e francese e che emana sempre un senso di sicurezza. È il tipo che non sopporta di ricevere richieste da nessuno, di qualunque genere. Non sopporta nemmeno le critiche, soprattutto nell'eventualità in cui gli siano rivolte da una donna. Tuttavia, non si fa alcuno scrupolo nel chiedere lui cosa agli altri, né è il tipo che rimane troppo turbato per aver mandato in frantumi le costole della moglie dopo averla colpita con una massa da golf. Pensa che il mondo gli giri intorno, che se non ci fosse lui la terra avrebbe difficoltà a girare. Quando le sue azioni sono ostacolate e rifiutate, si arrabbia, e si arrabbia di brutto, al punto che gli saltano completamente i nervi. Con permesso, disse Aomame, sempre lo stesso smagliante sorriso professionale sulle labbra. Quindi, come per stabilire che le trattative erano concluse, si introdusse con metà del corpo nella stanza e, spingendo la porta con la schiena, aprì il portablocco e prese qualche appunto con la penna. Mi scusi, lei è il signor Mijaman, vero? Chiese. Ricordava bene quel viso, avendolo visto molte volte in foto, ma non c'era niente da perdere ad accertarsi ancora una volta che non ci fossero errori di persona. Uno sbaglio sarebbe stato irreparabile. Sì, sono Mijaman, rispose l'uomo in tono scortese. Poi sospirò, evidentemente rassegnato, come a dire: ho capito, faccia quello che vuole. Poi andò verso la scrivania con la penna in mano e ritornò ai documenti su cui stava lavorando. Sul letto matrimoniale, in tratto erano gettati in disordine la giacca e una cravatta a righe. Era evidente che si trattava di capi molto costosi. Aomame, sempre con la borsa a trappola, si avvicinò senza esitare all'armadio.
Era stata informata in anticipo sul fatto che il pannello dei comandi del condizionatore si trovava lì. Nell'armadio erano appesi un trench di un tessuto molto morbido e una sciarpa grigia di cachemiri. L'unico bagaglio era la cartella portadocumenti di pelle. Non c'erano né biancheria di ricambio né una trousse da toilette. Probabilmente l'uomo non aveva intenzione di passare lì la notte. Sulla scrivania c'era una caffettiera, ordinata tramite il servizio in camera. Dopo aver finto di controllare il pannello per circa 30 secondi, Aumame si rivolse a Miyama. La ringrazio per la sua collaborazione, signor Miyama. In questa stanza l'impianto è a posto. Non glielo avevo detto subito che nella stanza non c'era nessun problema col condizionatore, disse l'uomo senza voltarsi verso di lei con voce arrogante. Signor Miyama, disse Aomame con un certo imbarazzo, mi scusi, ma mi pare che abbia qualcosa sulla nuca. Sulla nuca, disse l'uomo e si toccò con la mano dietro il collo. Poi, dopo aver strofinato un po', si guardò il palmo con aria dubbiosa. Ma a me sembra che non ci sia nulla. Mi scusi, disse Aomame avvicinandosi alla scrivania. Se permette, guardo meglio. Ma guardi un po', disse con espressione sconcertata. Qualcosa? Che tipo di cosa? Sembrerebbe una specie di vernice. È verde chiaro. Vernice? Non sono sicura, ma dal colore si direbbe proprio vernice. Se permette, posso provare a toglierla. Magari viene via facilmente. Fece Miyama e si curvò, offrendo la nuca a Aomame. Doveva essersi tagliato i capelli da poco, perché la nuca era perfettamente rasata. Aomame inspirò, trattenne il respiro, concentrò la sua mente e individuò rapidamente quel punto. Poi, come per metterci un segno, lo premette leggermente con la punta delle dita. Chiuse gli occhi e verificò che il tatto non le avesse ingannata. Sì, è qui. In condizioni normali avrebbe preferito controllare meglio, con più calma, ma non aveva tempo per farlo. Poteva soltanto sfruttare al meglio l'occasione che le era stata offerta. Mi scusi, può restare un momento fermo in questa posizione? Prendo una mini torcia dalla borsa. Con la luce di questa stanza non vedo bene. Ma com'è possibile che quella vernice sia andata a finire in un punto simile? Disse Miyama. Non ne ho idea. Attenda un attimo che controllo. Aomame, senza staccare la mano dalla nuca dell'uomo, con l'altra tirò fuori dalla borsa un involucro di plastica rigida, ne aprì il coperchio e ne estrasse un oggetto avvolto in un pamo sottile. Usando una mano sola, liberò con destrezza l'oggetto del pano. Somigliava a un piccolo rompigliacchio. Era lungo una decina di centimetri. La impugnatura di legno era minuta e compatta, ma non era semplice rompigliacchio. Gli assomigliava solo nella forma. Il suo scopo non era quello di frantumare il ghiaccio. Era stata lei stessa a idearlo e costruirlo. La punta era molto sottile, acuminata e affilata come un ago per cucire. Affinché non si spazzasse, era conficcata in un pezzo di sughero sottoposto a un particolare lavorazione che lo aveva reso molto morbido, come un batuffolo di cotone. Aomame, usando soltanto le unghie, sfilò il sughero con grande cura e se lo cacciò in una tasca. Quindi diresse l'ago, rimasto nudo, in quel punto del nuca di Miyama. Adesso stai calma. Questo è il momento più importante, si disse. Non le era concesso di sbagliare nemmeno di un decimo di millimetro. Se avesse sbagliato mira anche di pochissimo, tutti i suoi sforzi sarebbero andati in fumo. Ci vuole ancora tempo. Fino a quando vuole tenermi così?
disse l'uomo spazientito. Mi scusi, finisco subito, disse Aumame. Stai tranquillo, sarà finito prima di quanto tu possa immaginare. Gli riposse dentro di sé. Aspetta ancora un istante. Vedrai che poi non avrai bisogno di pensare più a niente, né al sistema di raffinamento del petrolio, né all'andamento del mercato del greggio, né al rapporto trimestrale per i gruppi di investimento, né alle prenotazioni dei voli per l'Abraham, né alle busterali per i funzionari, né ai regali per l'amante. Era piuttosto faticoso dover continuare a pensare sempre a tutte queste cose, no? Allora scusa, ma devi avere ancora un po' di pazienza. Sto facendo un lavoro serio, che richiede tutta la mia concentrazione, quindi non disturbarmi, per favore. Una volta stabilita la posizione e presa la decisione, Aumame sollevò il palmo della mano destra a mezz'aria, trattenne il respiro e dopo una brevissima pausa lo abbassò con un colpo rapido verso le parti dell'impugnatura di legno, senza troppa forza, altrimenti l'ago rischiava di pigliarsi sotto la pelle e lei non poteva andarsene lasciandolo lì. Abbassò il palmo della mano con leggerezza, quasi con amore, con la giusta angolazione, la giusta forza, senza contrastare la gravità, con fermezza, facendo sì che quell'estremità sottile fosse rischicciata in quel punto nel modo più naturale possibile, in profondità, con dolcezza, senza ritorno. Le cose più importanti sono l'angolazione e l'intensità della forza impiegata. No, ancora più importante è il modo in cui si trattiene la forza. Se si fa attenzione a questo, il resto è facile, come infilare un ago. Nel tofu. La punta trafigge le pelle, traspassa quel punto particolare cui si trova nelle parti inferiori del cervello e arresta il battito del cuore come quando si spegne una candela con un soffio. Tutto finisce in un attimo. È perfino troppo breve. Era una cosa che poteva fare solo Aomame. Nessun altro avrebbe saputo riconoscere al tatto un punto così sfuggente. Lei però non ne era capace. La punta delle sue dita era dotata di quell'intuito speciale. Si sente il rumore di un respiro mozzato, tutti i muscoli dell'uomo si contrassero. Dopo aver verificato la reazione, Aomame estrasse rapidamente l'ago, quindi, senza indugio, prese a una piccola garza che aveva tenuto pronta nella tasca e la premette sulla ferita per evitare che uscisse sangue. La punta dell'ago era estremamente sottile e la penetrazione non era durata che pochi secondi. Se anche fosse uscito del sangue, sarebbe stato pochissimo, ma la prudenza non è mai troppa. Non doveva restare la minima traccia di sangue. Una sola poteva avere conseguenze irreparabili. La prudenza era il punto forte di Aomame. Dal corpo di Miyama, ormai irrigidito, la forza scemava progressivamente, come quando l'aria fuoriesce da una palla da basket. Continuando a tenere l'indice premuto su quel punto della nuca dell'uomo, ne spinse il corpo sulla scrivania, finché la testa non venne a posarsi sui documenti, col viso che guardava di lato. Gli occhi erano aperti in un'espressione sorpresa, come se l'ultima immagine che aveva visto fosse stata incredibilmente strana. Non si scorgeva paura, né dolore. C'era solo pura sorpresa, come se gli fosse accaduto qualcosa di insolito e incomprensibile. Non aveva capito nemmeno se si fosse trattato di dolore, di prurito, di una sensazione piacevole o di una sorta di rivelazione. Al mondo ci sono tanti modi di morire, ma forse nessuno era facile come quello. Una morte forse fin troppo dolce per te, pensò Aomame, aggrottando le sopracciglia. Troppo facile,
Forse prima avrei dovuto spezzarti 2 o 3 costole con una mazza da golf, un bel ferro 5, e solo dopo averti provocato dolore a sufficienza offrirti una morte misericordiosa. Questa sì sarebbe stata la fine giusta per un topo di fogna come te. Perché il trattamento che hai inflitto alla tua moglie. Ma purtroppo non ho questa libertà di scelta. La missione che mi è stata affidata è solo quella di spedirti all'altro mondo, in modo rapido e discreto, ma sicuro. E adesso questa missione l'ho compiuta. Fino a poco fa eri vivo, ora sei morto. Hai superato, senza neanche accorgertene, la soglia che separa la vita dalla morte. Aomame tiene ferma la garza sulla ferita per 5 minuti esatti, con pazienza e senza troppa pressione, in modo da non lasciare segni. Nel frattempo non staccò un attimo gli occhi dalla lancetta dei secondi sul suo orologio da polso. Furono 5 minuti molto lunghi, tanto lunghi da sembrare eterni. Se proprio allora qualcuno avesse aperto la porta entrando nella stanza, vedendola con in mano la sottile arma del delitto mentre teneva un dito premuto sulla nuca dell'uomo, sarebbe stata la fine di tutto. Non avrebbe avuto modo di giustificarsi. Poteva arrivare un cameriere a ritirare la caffettiera. Da un momento all'altro avrebbe potuto bussare alla porta, e tuttavia quei 5 minuti erano importanti. Non si potevano evitare. Per placare i nervi faceva respiri lenti e profondi. Non doveva lasciarsi prendere dall'agitazione né perdere la calma. Doveva essere l'Aomame fredda di sempre. Sentiva il battito del proprio cuore, la sinfonietta di Janucek le risuonava in testa. In accordo con quel battito, il vento morbido attraversava silenzioso le verdi prattiere della Boemia. Aomame sapeva di essere divisa in 2. Una metà continuava a tenere premuta la nuca del morto con estrema freddezza, mentre l'altra metà era terribilmente spaventata. Avrebbe voluto lasciare tutto e fuggire subito da quella stanza. Sono qui, ma nello stesso tempo non ci sono. Mi trovo contemporaneamente in 2 luoghi diversi. Sarà contro la teoria di Einstein, ma è così. È lo zen degli assassini. Finalmente i 5 minuti passarono, ma per sicurezza Aomame ne aggiunse un altro. Aspettiamo ancora un minuto. Più un lavoro va eseguito in fretta, più è necessaria la prudenza. Sopportò con pazienza quel difficile, interminabile minuto. Poi staccò lentamente il dito e controllò la ferita con la mini torcia. Non restava nemmeno il segno di una puntura di zanzara. La morte provocata traviggendo con un ago estremamente sottile quel punto particolare situato nella parte bassa del cervello assomigliava a una morte naturale. Gli occhi di un qualsiasi medico non avrebbero riscontrato altro che un malore. L'uomo era stato colto da un attacco di cuore all'improvviso, mentre lavorava alla scrivania, ed era morto così, sovraffaticamento e stress. Non avrebbero ravvisato niente di anormale, né avrebbero ritenuto necessaria un'autopsia. Era un tipo di ingamba, ma lavorava un po' troppo. Guadagnava tanti soldi, ma ora che è morto non avrà modo di usarli. Indossava abiti di Armani e guidava un Jaguar, ma alla fine ha vissuto la vita di una formica. Solo lavoro e una morte ingloriosa. Anche il suo passaggio su questa terra sarà presto dimenticato. Peccato, era ancora così giovane. Forse avrebbero detto di lui queste cose, o magari nemmeno queste. Aomame tirò il sughiero fuori dalla tasca e vi conficcò dal punto del lago.
avvolse di nuovo quel delicato strumento nel panno sottile, lo ripose nel contenitore rigido e mise tutto in fondo alla borsa. Prese un asciugamano dal bagno e lo usò per cancellare le impronte digitali lasciate nella camera. Gli unici posti in cui avrebbero potuto rinvenirle erano il pannello dell'aria condizionata e il pomelo della porta. Nella stanza non aveva toccato altro con le dita. Poi rimise a posto l'asciugamano, mise la caffettiera e la tazza sul vassoio per il servizio in camera e lo lasciò fuori dalla porta, nel corridoio. In quel modo il cameriere arrivato per ritirare la caffettiera non avrebbe bussato alla porta e la scoperta del cadavere sarebbe stata ritardata. Probabilmente, se tutto fosse andato come doveva andare, la donna delle pulizie lo avrebbe scoperto il giorno successivo, dopo l'orario del check-out. Forse, non vedendolo arrivare alla riunione, gli avrebbero telefonato in camera, ma nessuno avrebbe risposto. E in quel caso era anche possibile che, inospettiti, avrebbero chiesto al direttore dell'albergo di aprire la porta, o forse non lo avrebbero fatto, sarebbe dispeso dal corso degli eventi. Aomame, in piedi davanti allo specchio del bagno, controllò che i suoi abiti fossero a posto. Chiuse il primo bottone della camicetta. Non era stato necessario far intravedere la scollatura. Infatti, pensò Aomame, quel topo di fogna non mi ha degnato nemmeno uno sguardo. Chi credeva di essere? Fece una smorfia contenuta, disistemò i capelli e si massaggiò leggermente il viso per allentare la tensione dei muscoli facciali. Poi si produsse in un sorriso affabile, mostrando i denti bianchi appena puliti e lucidati dal dentista. Forza, si disse, adesso uscirò da questa stanza dove c'è un cadavere e ritornerò alla realtà di sempre. Devo regolare la pressione. Ora non sono più una fredda assassina, ma un'abile e sorridente donna affari nel suo tailleur. Aomame socchiuse appena la porta, diede un'occhiata intorno e dopo aver visto che nel corridoio non c'era nessuno, uscì fuori dalla stanza. Invece che con l'ascensore, scese per le scale. Anche quando attraversò la hall, nessuno le prestò attenzione. Camminava con la schiena dritta, lo sguardo davanti a sé, il passo svelto, ma non tanto da insospettire gli altri. Era una professionista, anzi, una professionista quasi perfetta. Se solo avessi avuto il seno appena più grande, pensò con rimpianto, allora sì che sarei stata davvero perfetta. Di nuovo fece una piccola smorfia, ma non c'è niente da fare, devo cavarmela con ciò che mi è stato dato.